Amici sportivi alla visione e all'ascolto, buonasera, siete collegati in diretta dal Palazzo Esteco di Cividale del Friuli, dove stanno per scendere in campo le formazioni della IOP Group, Forum Iuli Udine Volley e l'Eurogroup Alte Fratte Padova, valido per la quinta giornata del girone C della Serie B1 del campionato di pallavolo femminile. Le squadre stanno ultimando la fase di riscaldamento, siamo già pronti ormai quasi per dare inizio a questa partita e andiamo a leggervi immediatamente quelle che sono le roster delle due squadre, partendo dalle ospiti. Per la Eurogroup Alte Fratte Padova abbiamo col numero 1 Fanelli Ilaria, col numero 2 Destro Claudia, col numero 3 Zarpellon Elena, col numero 4 Messaggi Glenda, col numero 5 Pavei Giulia, col numero 6 Giacomelli Elisabetta, col numero 7 Simeonato Lisa, col numero 8 Gasparini Alice, col numero 9 Frision Sofia, col numero 10 Marinello Gloria, col numero 11 Bortoli Vanessa, col numero 13 Bortolot Elena, col numero 14 il capitano Masiero Marta, col numero 16 Rizzo Arianna. Allenatore il signor Rondinelli Vincenzo, secondo allenatore il signor Fiscon Riccardo, assistente la signora Fantinato Elena e secondo assistente il signor Sarto Fabio. Per quanto riguarda la IOP Group Forum Iuli Udine Volley, col numero 2 Bovolo Irene, col numero 3 Brumata Alessia, col numero 4 Cicolini Alessia, col numero 5 Pezzotti Alice, col numero 6 Nardini Daniela, col numero 7 Tamborino Camilla, col numero 8 Urbinati Alice, col numero 9 Colonnello Elena, col numero 10 Malovic Natalia, col numero 11 Marcuzzi Maria, col numero 13 Capitano Tindaro Beatrice, con il numero 17 Grego Laura, con il numero 15 Grego Laura, con il numero 17 Tomasettic Arianna, con il numero 18 Bortot Chiara. Primo allenatore il signor Leone Pasqualino, secondo allenatore Della Maria Carlo, scoutman Falomo Mattia, dirigente in panchina Cappelletti Simone, preparatrice Zanutic Federica, fisioterapista Dose Cristiana. Il scaldamento delle due squadre è terminato e ho il piacere di annunciare che stasera accanto a me in telecronaca ospitiamo l'allenatore della Serie D e Under 18 della Udine Volley, signor Scognamiglio Alex. Ciao Alex. Ciao, buonasera a tutti, bentrovati. Squadre che stanno per sedere in campo, una battuta veloce con Alex, due squadre vicine in classifica, staccate solo 2 punti, siamo all'inizio di questa annata sportiva, ovviamente solo 4 giornate fatte, quindi diciamo siamo ancora in una fase di rodaggio. Cosa ti aspetta questa partita alla luce del fatto che sono anche già incontrate queste due squadre nel torneo di Cividale e magari qualche nozione l'hanno già presa tra queste due formazioni? Beh, penso una partita diversa da quella disputata al torneo di Cividale, perché eravamo in una fase di costruzione tutte e due le squadre. Credo sarà una partita combattuta, visto i pochi punti di distacco in classifica, e spero sia una partita bella e divertente. Molto bene, attendiamo adesso di vedere le formazioni che scendere in campo. Nel frattempo diciamo anche chi avrà l'onore e l'onere di dirigere questa partita. Abbiamo come primo arbitro il signor Rubol Daniele, secondo arbitro il signor Fabris Alberto, segnapunti la signora Chiara Marchiol. Diamo un'occhiata anche alla composizione di tutta la giornata di campionato. Abbiamo Conegliano Volley, IPAG 90 Vicenza, in diretta in contemporanea alle 20:30 Conegliano. Domani a Torre di Quartesolo si scontreranno Torri Vicenza contro Esuzzo Cerea. Sempre domani Giorgione Treviso contro Aduna Padova. Stanno giocando in contemporanea con noi a Porto Mantovano Arena Volley e anche a Volta Mantovana, Nardi Volta Mantovana, Imoco San Donato.
Nel frattempo le due squadre sono scese in campo, il servizio va alle ospiti, alla battuta numero 13 Bortolot Elena. Il primo punto va alle ospiti con questo attacco, questa palla 7, la giocata col centrale. Primo punto per Padova, 1-0. E sempre in battuta numero 16, scusate, Rizzo Arianna. Da qua è un po', sembra un po' complicato leggere i numeri, sono abbastanza alti, quindi c'è questa problematica. Primo tempo di Malovic, ben tenuto da Padova. Diagonale stretta, secondo punto per le ospiti di Masiero Marta, ottimo colpo. Terzo turno di battuta sempre per Rizzo Arianna. Cercato un pallonetto sulla città del campo da parte di Malovic, ben tenuto dal muro. Terzo punto per Padova. È stato uno scambio abbastanza lungo, diciamo una serie di contrattacchi non andati a buon fine, poi questo muro da parte di Padova porta al parziale sul 3-0, sempre alla battuta Rizzo. Un errore da parte di Padova su questo secondo tocco di alzata ci porta al primo punto, un altro scambio molto lungo e con due buone difese da parte di Padova, ottime coperture da parte dell'Udine Volley sul pallonete hanno consentito questo cambio palla. In battuta Malovic per la Udine Volley. È stato un tocco di seconda linea da parte del pezzatore di Padova che secondo me poteva anche essere stato fallo, visto che non credo che la palla sia stata presa sotto la rete, in questo saltando, diciamo, è andata bene questo attacco poi del lungolinea da parte di posto 4 di Padova fuori. Secondo punto per Udine. Punto va Padova su questo attacco da primo tempo, un muro piuttosto timido da parte dell'Udine Volley, il tempo era anche abbastanza buono, ma la palla si insacca nel nostro muro, tra muro e rete, e scivola al nostro campo per il quarto punto di Padova, 4-2, in battuta Fanelli Ilaria, tutta molto insidiosa. Buon pallonetto di Ciccolini dietro al muro di posto 4 di Padova, porta il parziale sul 3-4 per le nostre avversarie e in battuta si presenta appunto proprio Alessia Ciccolini. Ancora un colpo, questa volta la seconda linea da parte di Padova su questo tempo a muro che un po' ci sta penalizzando in questo avvio di partita, questa palla che
scende, si insacca tra il giocatore e la rete, porta questa palla indifendibile anche per chi fa la copertura, quindi quinto punto per Padova. Nardini con una fast ci porta la battuta alla Udine Volley, il quarto punto, 4-5 per la battuta di Brumat. Buon punto di Daniele Nardini, bella fast, tirata diagonale proprio a cercare la linea esterna del campo. Parità, 5 pari, ancora in battuta Alessia Brumat. Viene cambiato il pallone per dare la possibilità di ovviamente igienizzarlo, visto che è uscito dal campo, norme ovviamente che vanno osservate scrupolosamente in questo momento. Palla fuori di Padova su questo attacco da Pipe di seconda linea, palla presa mano aperta, polso non chiuso, quindi la palla esce fuori, abbondante. 6-5 per Udine, primo sorpasso che dura poco con la battuta a rete di Brumat che dà il sesto punto anche a Padova. 6 pari, battuta, si presenta il capitano di Padova Masiero Marta. Palla attaccata alla seconda linea da Ciccolini, prende il nastro, un po' di sfortuna anche, corre verso l'esterno, esce dal campo. Settimo punto di Padova, battuta ancora Masiero. A Daniela Martella sempre lì, brava, cerca sempre questo colpo diagonale stretta, esce molto bene. Buona alzata ovviamente anche da parte di Alice Pezzotti, una palla giusta col contagiri. 7 pari. Incomprensione su questo pallonetto da parte di Padova, diciamo, si era fatta la cosa più difficile, cioè muoversi, poi non è stata forse una chiamata, vado tu, vai io, e succede, diciamo che succede anche a questo livello, non solo alle giovanili o alle squadre delle serie minori, purtroppo sono cose che possono succedere. Magra consolazione, esatto. ma succede. Ottavo punto per Padova, sempre Masiero. Ci regala l'ottavo punto, Padova, ci torna a favore di prima, 8 pari. Diciamo un inizio di partita un po' contratto, un po' di errori, un po' gratuiti da entrambe le parti, un paio di attacchi, due di qua, due di là, abbastanza buoni, potenti, un po' di paura di sbagliare, stava condizionando questo inizio. Cosa ne pensi, Alex? Sì, secondo me è una fase ancora un po' di studio tra le due squadre, dove non si sono cercati colpi particolarmente potenti o precisi, si stanno un po' studiando secondo me. Contrasto a muro vincente da parte di Padova, nono punto per l'Altafratte e in battuta da qua sempre un numero 13, Bortolotta Elena. Ottimo punto di Udine Volley, questo finalmente un colpo lungo, alto, preso bene, forte. È stata anche l'invasione da parte di Padova, ma poco importa perché questo palla sarebbe caduto ugualmente, quindi nono punto per Udine, 9 pari, battuta al capitano Beatrice Snidero. Buona ricezione da parte di Padova, è stata del centrale, colpo forte verso posto 1, decimo punto per Padova che presenta in battuta ora numero 16 Rizzo Arianna.
fallo di seconda linea da parte di Alice Pezzotti, che ha cercato di recuperare questa palla sull'eccezione un po' troppo abbondante da parte di Urbinati, e seconda linea è andata a prendere la palla di là, quindi fallo schiato giustamente dall'arbitro. E qua ha fatto, qua questo colpo fa parecchio male, si sente. Alice è andata a tutto braccio, muro penso è stato abbastanza aperto, perché da qua dall'altra parte del campo muro aperto, posto 1 era sui 3 metri e lì purtroppo la velocità della palla è veramente alta, quindi non ha avuto tempo di coprirsi, quindi 10° punto anche per Udine, 10-11 per la nostra avversaria, con in battuta Natalia Malovic. Ottima palla alzata da Natalia dal secondo tocco per Ciccolini, tutto braccio, Muro non riesce a tenere questo colpo dal nostro posto, parità, 11 pari. In battuta ancora Malovic. Cambio pallone. Esce fondo campo questa battuta nel nostro centro, 12° punto per Padova, che va in battuta con il numero 1 Fanelli Ilaria. Che ci torna immediatamente a favore, stessa situazione, palla esce lunga di 1,5 metri abbondante, anche 2, 12 pari. Battuta Ciccolini. Buon muro, veramente buon muro di Padova, questo colpo ha fatto veramente la differenza, la palla alzata magari forse un po' troppo bassa, Alessia Ciccolini ha provato lo stesso colpo forte, muro piazzato, difficile da passare, quindi 13° punto per le ospiti. In battuta numero 4 Messaggi Glenda. Questa volta Brumat evita l'avversario, ma prende bene il campo, ottimo colpo su lungolinea, posto 1, non c'era praticamente nessuno a difendere. Brava Alessia, 13° punto, 13 pari. Brava anche Alice Pezzotti a mettere questa palla precisa, veloce, smarcante. E anche una buona difesa prima da parte di Urbinati, che ha tenuto su un ottimo pallone, quindi diciamo una buona situazione di squadra. E in battuta per un volley Brumat. Esce veramente di poco, noi da qua su confermiamo che effettivamente la palla è uscita veramente di un niente, ma l'arbitro l'ha visto bene. 14° punto per Padova, 14-13. Ancora un muro da parte di Padova, diciamo che sul fondamentale stanno giocando veramente una buona partita i nostri avversari, e noi dobbiamo cercare di essere un attimino un po' più precisi nel cercare di evitarlo, ovviamente con direzioni d'attacco un po' diverse, perché stiamo tirando abbastanza dritto per dritto in questo frangente, quindi adesso sicuramente il coach Leone dirà quello che si deve fare in questi casi, per rinfrescare un po' la memoria, visto che gli atleti ovviamente sanno quello che devono fare, ma ogni tanto una ripassata non guasta mai. Un refresh va sempre bene. Esatto. Padova sta lavorando molto bene muro e difesa, e forse Udine ha delle traiettorie d'attacco, come hai detto tu, un po' troppo scontate, e forse dei colpi un po' bassi rispetto al nastro. Entrano le squadre in campo dopo il time out e
con in battuta la numero 14 Masiero, capitano. Alice trova la soluzione a questa palla che stava andando dall'altra parte del campo, un buon colpo di secondo. Ovviamente questi sono i colpi dei predatori che servono soprattutto in questo momento per fare un cambio palla, va bene tutto, quindi brava Alice. E entrata in battuta la Chiara Bortot al posto di Nardini. Padova prende il 16° punto su questo gestione d'attacco, giocando sul muro da posto 4, mano fuori. Ottimo colpo da parte della banda di Padova, mano per la palla molto alta, quindi brava lei. Ottimo colpo di Ciccolini, va a cercare proprio l'incrocio delle linee di posto 1, laggiù in fondo al campo, dove difficilmente, anzi è proprio impossibile che fare questa difesa. Ottimo colpo, veramente perfetto. Soprattutto alto sulla traiettoria del muro, non poteva intervenire. Non riusciamo a difendere questo attacco di Sconarina da parte di posto 1 di Padova. Palla toccata dal muro, posto 6 ci aveva messo, diciamo così, una pezza per prendere questo pallone, ma scappa in rete e poi cade. 17 Padova, 15 Udine Volley. Battuta che esce esterna al campo, ci riporta sotto di un -1. E in battuta il capitano Beatrice Snidero. Buon punto, bravissima Alessia, bravissima anche Alice Urbinati a difendere la palla, punto conquistato sulla difesa. 17 pari, ancora Beatrice in battuta. Fallo di formazione di Padova fiscato dal secondo arbitro, che ha visto la partenza del pareggiatore in netto anticipo, la più classica dei falli di formazione. Questo se parte molto presto, l'arbitro lì la vede. Time out chiesto questa volta da l'Eurogroup Padova sul punteggio 18-17 per Udine Volley. Questo con il nuovo controsorpasso si viaggia sul punto a punto da tutta la partita, quindi sarà il motivo di questo primo set sarà sicuramente questo, e vediamo chi avrà più nervi saldi e più capacità di portare il doppio vantaggio per poi portarsi a casa il primo parziale. Squadre che rientrano. Gran punto di nuovo di Alessia Ciccolini su ottima palla data da Pezzotti, posto 5-6, martellato forte verso il fondo campo. Ottimo anche questo contrattacco di Udine, giocato veramente bene. Ancora Snidero in battuta. Molto brava nell'attacco prima, Ciccolini, non avendo rincorsa a giocare col muro, la piazzata si è visto proprio da qua su molto bene, piazzato sul muro per rigiocarla apposta e poi smarcare Alessia Brumati in posto 4 e andare a cercare questo mano fuori. Piccolo parziale di Udine 20-17, secondo time out chiamato da Padova, ovviamente per cercare di spezzare questo ritmo
di fatto di questi 3 punti consecutivi che hanno portato Udine a scavare questo piccolo solco tra la nostra squadra e Padova. Ovviamente ha appena fatto time out, quindi è servito solo per dare qualche indicazione, ma soprattutto per spezzare il ritmo, perché tanti consigli sull'ultima parte del set non vengono mai dati, se non quello di caricare la squadra per poi fare un cambio palla. Dall'altra parte c'è ancora Snidero in battuta dai 9 metri. Tema servito, attacco pipe da parte di Padova, cerca il posto 1, trova questo varco tra posto 6 e il pareggiatore che stava difendendo. 18° punto per Padova, 20-18, e in battuta abbiamo il numero 16. C'è stato anche il cambio, Arianna. è uscita Beatrice Snidero, è entrata Elena Colonnello per la fase di ricezione. Cambio perfetto, questa ricezione più di parte di Elena, palla in mano, appoggiatore, attacco, rientra anche Nardini, ha fatto il cambio prima sulla battuta, quindi è dovuto entrare il secondo appoggiatore in campo. Diciamo che rientra Daniela nel ruolo che ovviamente magari è una sorpresa Bottotta al centro, sì, chi lo sa. Ottimo gioco veloce questa volta da parte di Padova, abbiamo visto che il muro proprio di Udine non c'è proprio arrivato su questa palla spinta, merito ovviamente l'avversario, come diciamo sempre spesso tutti i palloni si possono toccare, tutti i palloni si possono difendere, quindi quando c'è una bella palla fatta bene, onore a chi la fa. E 19° punto per Padova, 21-19, sempre per Udine. Ancora Colonnello, ottima ricezione, è il gioco, eccolo qua. Molto bene Alessia, sto colpo a incrociare, ha lasciato lungolinea, questa volta non l'ha scelto, ha scelto questa palla tra 5 e 6, una varietà di colpo, brava Alessia. E andiamo in battuta con l'altra Alessia, Ciccolini. Piccola incomprensione col centrale da parte di Alice, non abbiamo capito molto bene cosa volessero fare, forse una mezza chiamata di 7, ma sì, probabilmente era una 7 ma con una comunicazione non perfetta. Esatto. Confiscata invasione a Padova su questo attacco da parte di Brumat. L'arbitro dice quando è scesa dal muro, toccato la rete, e quindi questo è il 23° punto da parte di Udine Volley. Rientra Snidero in prima linea per Colonnello, molto buona la prestazione di Colonnello dietro, ricezione 2 perfette, ottimo ingresso, veramente brava Elena a dare il suo contributo. E battuta sempre di Brumat. Molto brave a muro, abbiamo visto proprio, hanno tolto le mani per evitare qualsiasi tipo di mano fuori, palla tirata verso l'esterno, cade fuori, brave le nostre 2 giocatrici a muro a evitare qualsiasi tocco della palla. Set point, che ogni tanto anche la fortuna gioca la sua parte, questa palla è un 50% o cade di qua o cade di là, e stavolta è caduta nel campo di Padova per il 25° punto della Udine Volley. 25-20, primo set, ce lo portiamo a casa noi e andiamo al cambio di campo. Sì, diciamo detto prima, le battute sotto beccano il nastro, poi sono anche di fortuna ovviamente, però ogni tanto anche quella ci vuole. E
chiudiamo questa prima frazione, 1-0 per Udine, e noi ci prendiamo la solita pausa, ci risentiamo fra 3 minuti circa. Eccoci di nuovo in diretta da Cividale. Le squadre stanno per scendere in campo per il secondo set. Vediamo il primo set a vantaggio della Udine Volley per 25-20. I sestetti sembrano confermati, quelli di inizio partita. Il secondo arbitro sta controllando che tutto sia in ordine per dare l'ok al primo. Dobbiamo essere pronti per cominciare questa seconda frazione. Segnale ok, ecco, pronti con Beatrice Snidero in battuta. Primo attacco di Padova che esce fuori, primo punto per la Udine Volley, 1-0, e teniamo il servizio con Snidero dai 9 metri. Palla a rete, torniamo subito a favore dell'errore, 1 pari, e in battuta si presenta per Padova il numero 4 Glenda Messaggi. Malovic dà una mano come meglio può, brava Alessia a non chiudere il colpo, cerca le mani alte del muro messo in una posizione non perfetta, palla schizza fuori, 2-1, secondo punto per la Udine Volley, e in battuta si presenta Malovic.
Questa volta la mano fuori ce lo fa Padova con l'attacco da posto 4, cerca le mani esterne. Due pari. Ancora Ciccolini sul posto 2, buon colpo, ottimo, molto lungo sul posto 1, palla presa alta, 3-2 per Udine. E in battuta si presenta Ciccolini sempre. Buona fast da parte di Frision, colpo alto, cerca l'ultima parte del campo, la trova molto bene, 3 pari. Continua questa altalena di punti, ovviamente come primo set, una parte iniziale, le squadre si equivalgono sulla prima parte del gioco molto bene. Battuta sempre numero 9, Frision. E qua esce tutta l'esperienza di Daniele Nardini, che con poca rincorsa dà un'occhiata al campo, vede che c'è un buon buco in posto 5, palleggio, piazza lì. Quarto punto per Udine, quindi in battuta Brumat. Ancora Ciccolini, la sua mattonella, 5-6. Fa tutto lei, difende, contrattacca, fa punto. Brava Alessia, diciamo, sta proprio viaggiando a un ottimo ritmo questa sera. Pallone deve essere cambiato. Sempre Brumat. Un po' di confusione da parte di Padova, questa ricezione viene spinta molto sotto rete, il prestatore ovviamente cerca di fare quello che può in questa fase di difficoltà, ovviamente dovuta a questa palla molto attaccata, cerca di prendere le mani del muro. 6-3 per Udine, con palla a rete da parte di Brumat, 6-4, con in battuta la numero 13, Bortolotta Elena per Padova. Ottimo muro da parte di Rizzo in questo frangente, aspetta questo attacco di Daniela Nardini, un muro molto invadente, ha preso molto bene il tempo, brava lei ovviamente. 6-5, sempre per Udine, teniamo ancora un piccolo vantaggio. Questa volta Nardini cerca un colpo piazzato sull'ultima parte del campo, cercano di avvolgere la palla per farla cadere proprio sui 9 metri, esce leggermente, sesto punto per Padova, 6 pari. Azione molto lunga, conclusa da parte di Padova con un ottimo muro. Stanno giocando veramente su questo fondamentale stasera molto bene le ragazze di Padova.
dove non arrivano magari con l'attacco o col contrattacco, riescono comunque a mettere un buon muro, a cercare di prendere questi palloni che vengono attaccati da Udine. E settimo punto per loro, cioè sorpasso, 7-6 per Padova. Ancora uno scambio lungo, questa volta è stato toccato, diciamo, è stato preso un drop da parte di Udine, da qua si è visto molto bene, l'arbitro ha fissato un attimo di ritardo, giustamente le proteste da parte di Padova erano più che mai legittime. È andato un altro scambio lunghissimo dove c'è difficoltà da parte di entrambe le squadre, per essere onesti, di tutte e due le formazioni, a mettere questa palla veramente con un colpo forte. Sembra quasi che abbiamo paura di giocare con questo muro. Diciamo, il fondamentale c'è da parte di tutte e due le squadre, bisogna un po' più di coraggio nel tirare questa palla un po' più forte per cercare anche di magari il ritardo o dell'assistenza o del centrale che magari arriva un attimo dopo, quindi ci vuole un po' più di, diciamo così, di sfrontatezza. Sul tempo chiamato da Udine Volley, sul 8-6 per Padova, le squadre si ripresentano in campo. Fallo di seconda linea da parte di Ciccolini, pestata la linea dal posto 6. Noi dalla posizione di telecronaca abbiamo visto che anche nello scambio prima è stato questo fallo, l'arbitro non si è accorto. Questa volta è stato un po' più evidente e il fischio è stato giusto. 6-9 per Padova, ha scavato adesso Padova un solco su questo set, vediamo se riusciamo, lasciando andare questa palla fuori. Bravo Orbinati a seguirla fino in fondo. Battuta out 7-9 sempre per i nostri avversari, con Daniele Nardini che si presenta dai 9 metri. C'è stato anche il cambio per Udine, è uscita Irene Snider, è entrata Irene Bovolo. Palla out sul lungolinea, cercato da posto 2 di Padova, esce, va riconosciuto che era un ottimo colpo, veramente bello, bene per noi che sia uscito, ma il gesto tecnico resta. 8-9. Buon primo tempo da parte di Padova, cercato zona 1, normalmente dove c'è il difensore che, diciamo, tiene quella zona di campo, un colpo molto forte, è stato tentato la difesa, ma decimo punto per Padova, 10-8. Colpo diagonale da parte di posto 2 di Altafratte, difesa si apre, posto 6, posto 1 in compressione, palla cade dentro. 11-8, di nuovo 3 punti per Padova che cerca di scappare via in questo set. Vediamo se time out di Leone esce un po' di imprecisioni di troppo in questa fase del set per Udine, sia sulla fase di muro, sulla fase di difesa. Vediamo se il time out riesce a rimettere in sesto le cose che avevano funzionato. Time out abbinato anche al grido Udine che si leva dalle spade da parte dei nostri encomiabili tifosi, tutti qui anche stasera a seguire la squadra, a dare il loro supporto fondamentale, ovviamente, come sempre. Non il migliore dei colpi da parte di posto 3, per questo primo tempo un po', diciamo così, schiaffeggiato, però quello che conta è sempre il risultato. La palla cade,
12-8 per Padova. Cambio al centro, esce Malovic, entra con il numero 17 Tomasetic Arianna. Parecchia confusione in campo, c'è protesta da parte di Udine per la palla caduta, effettivamente anche lì, anche a campo di Padova è stata una palla presa in drop, non capisco come possa non vedersi una roba così plateale proprio perché è veramente facile, va bene tutto, va bene aiutare gli arbitri, però un attimino di attenzione in più non guasterebbe, anche perché 13-8 per Padova e in battuta il numero 16 Rizzo Arianna. Palla esce, nono punto per Udine. L'ideale ora sarebbe mettere un po' di pressione con la battuta in modo da far lavorare meno bene la loro fase di cambio palla, soprattutto con il centrale. Esattamente. Battuta. Non riesce sul terzo tocco Padova a mandare la palla nel campo di Udine su questo attacco da parte dell'Udine Volley. 10 per Udine, 13 Padova, torniamo a -3, cerchiamo di scavare punto per punto. Battuta Pezzotti, battuta con palla che resta lontana da rete. Colpo lungo in diagonale, non era sembrato particolarmente difficile, ma palla che non viene tenuta sulla difesa. E 14° punto per Padova, 14-10, in battuta al numero 1 Ilaria Fanelli. Viene fiscata un'invasione sul muro cercato di Padova, sulla palla, diciamo, mezza contesa con Tomasetic, che ha sfruttato tutti i suoi centimetri per prendere la palla più alta rispetto alla sua dirimpettaia. 11-14. Bravissima Alessia Brumata a cercare questo colpo molto forte, alto sulle mani del muro, ha cercato proprio l'ultimo pezzo delle dita di questo muro alto, per sì che la palla schizzasse via a fondo campo e costringendo Padova a chiamare il primo time out del suo secondo set sul punteggio di 12 Udine, 14 Padova. Sempre efficace questo colpo anche nel primo set, quando abbiamo usato traiettorie un po' più alte, siamo stati sempre molto efficaci e questo penso sia la chiave un po' anche di questo set. Brava Brumat sia nel primo che in questa situazione del set. Diciamo che per Udine sarebbe una cosa molto, molto, molto buona cercare un attimino di forzare un po' di più la battuta, perché quando l'abbiamo fatto abbiamo sempre messo un po' in difficoltà la ricezione avversaria e staccando un po' questo pallone da rete, ovviamente anche le scelte poi sono abbastanza, diciamo così, prevedibili, quindi vediamo Bovola in battuta, tenuta molto bene. Subito cambio palla da parte di Padova, 15-12, in battuta balla numero 4, Messaggi Glenda.
Brava Ciccolini sul secondo smash, praticamente primo muro aveva tenuto abbastanza, secondo ci ha pensato 2 volte di prima intenzione, ottimo colpo a chiudere nel campo. 13-15, andiamo meno 2, cerchiamo di prenderci questo piccolo break, andiamo con battuta in Tomasetic. Ottimo attacco da parte di Padova sul posto 4, palla che schizza via fuori dal campo, non riusciamo a prenderla. 16-13. Facciamo fatica a chiudere questo strappo, siamo imprecisi, non riusciamo ad essere bravi a muro e anche in difesa, ora anche in ricezione. Questo Sì, diciamo un po' questo, fortunoso che tocca un po' il nastro. diciamo, il nastro che ci ha aiutato al primo set, questa volta sarà tolto, è una questione, è un dare a avere come sempre. Diciamo che anche questo frangente magari un attimo un po' più di fortuna non guasterebbe. Okay. Facciamo ricevere contrattacco da parte di Roma sulla palla alta, fast da parte di Padova, tiene Rubinato in difesa, fischiato ancora un'invasione da parte di Padova sul muro, cercare di contrastare l'attacco di Ciccolini. 17-14 per Padova, la stessa Ciccolini si presenta in battuta da 9 metri. Vediamo se riusciamo a forzare un attimino questo servizio per mettere in difficoltà la ricezione avversaria. Eccolo qua, palla che scende, ace da parte di Alessia, 15-17, torniamo a meno 2. Ottimo questo colpo di Brumar, veramente bello, diagonale molto stretta, ma non so se arriva sui 4 metri, cercata di difendere da parte di posto 5, palla schizza fuori dal campo, meno 1, 16-17, ancora con Ciccolini in battuta. Questa volta esce diagonale di Alessia, ha cercato proprio tutto braccio, la massima potenza, si è visto dal caricamento, ci stava il rischio. Cambio da parte di Padova, esce la numero 9 Frision e entra la numero 7 per la battuta Simeonato Lisa. Una banda per un centrale, classica situazione di battuta. A difendere il posto 5, cercherà di sfruttare la battuta e la difesa, o 5 o 6, vediamo come si posiziona. Solitamente funziona così. Va a difendere il posto 5. Cercato il secondo tocco da parte di Pezzotti, purtroppo muore in rete, una soluzione che i pensatori fanno spesso per cercare in qualche modo di sorprendere la sua avversaria. Purtroppo la palla rimane di qua. 16-19 per le nostre avversarie, sempre in battuta Simeonato. Prendiamo questo ace, questa ricezione che scappa via a Bovolo. Bovolo in questo set non è riuscita ancora a entrare a ritmo gara, a ingranare. Speriamo lo faccia quanto prima. Sì, deve solo dimostrare un po' giocare come capace, perché abbiamo visto Irene ovviamente fare delle ottime prestazioni, ci mancherebbe, quindi un po' di fiducia si cerca. Ottimo Alessia, brava Alice, azione fatta bene, costruita molto bene, conclusa ottimamente. Torniamo a meno 3.
Viene chiuso il cambio, centrale Banda, ritorna in campo libero, ovviamente questo per evitare poi qualche inghippo sulla fase poi del rientro in campo da parte del centrale. Quindi Brumata battuta, spedisce fuori la palla, dando il 21esimo punto a Padova, 21-17. Si presenta in battuta con Bortolot, Elena. Eccola qua Irene, spero che questo colpo che gli appartiene, il colpo forte, alto sulle mani del muro, la potenza sicuramente non le manca. Ci regala il 18esimo punto, 21-18. Di nuovo cambio con Bortot che entra su Nardini per la battuta sul 18-21 per Padova. C'è l'ok da parte degli arbitri. Sfrutta il muro Padova su attacco in diagonale, 22-18. Poco invadente in questa situazione il muro di Udine ed è stato sfruttato appieno da Fratte questa difficoltà. Battuta a Rizzo, battuta che scende in campo anche abbondantemente, è stata valutata non benissimo da parte della linea di ricezione di Udine. 23esimo punto per Padova, 23-18. Non cercare di fare subito questo cambio palla perché la situazione, eccolo qua, una mezza guffata, Se lo consegnano sì. loro e va bene così. Va bene così. 19-23, battuta Pezzotti. Primo tempo ottimo da parte di Padova, il muro l'ha saltato sul pezzetto di prima linea, ovviamente credendo stessa la palla di seconda, invece è stata molto brava la pezzatrice di Padova a tenere la palla nel proprio campo. Set point questa volta per Padova sul 24-19, battuta Fanelli. Battuta che va appunto perché sull'eccezione di Udine è stata palla molto spinta, palla sulla rete, 25esimo punto da parte di Padova, 1-1 il parziale di un set che possiamo dire dove Padova è stata sempre avanti, a parte all'inizio siamo sulla parità e quindi ha tenuto questi 3-4 punti sempre dalla sua parte, ha giocato con un piglio diverso dal primo e ha meritato questa parità da parte opposta. Diciamo qualche errore di troppo nella fase centrale, quel break di 3 punti 4 poi te lo siamo portati fino alla fine e ci hanno un po' penalizzato, ma questa cosa qua diciamo può succedere ovviamente durante queste partite dove le due squadre si equivalgono e quindi cercare subito di resettare per poi presentarsi al terzo set fra 3 minuti con un piglio che abbiamo visto nel primo. Sicuramente Fratte è stata molto più attenta, soprattutto nella fase di muro e di contrattacco. Udine è andata a tratti e non è bastato per chiudere lo strappo che aveva creato Fratte nella fase centrale. Forse Udine è ritornata un po' sugli errori che erano stati significativi nella parte iniziale del primo set, ovvero traiettorie di attacco un po' facili, basse e comunicazione non proprio precisissima. Vedremo adesso questo terzo set cosa
metterà in campo Cosleone e che contromisure adotterà. Molto bene, ci sentiamo fra 3 minuti circa. Rieccoci di nuovo collegati da Cividale, dove le squadre sono già in campo per dare inizio alla terza frazione di questa partita che vede di fronte l'Udine Volley contro Antefratte Padova sul punteggio parziale di 1-1, un set per parte. Sestetti in campo, così stiamo dando un'occhiata, vengono riproposti quelli di inizio set da tutte le parti, a parte fermata in campo da parte Udine Volley Bovolo, e in battuta si presenta Fanelli Ilaria per Fratte. Pallonetto di Malovic che va a segno, primo punto per la Udine Volley, in battuta la stessa Malovic. Ricezione di Padova nel campo avversario, una palla piuttosto lunga, non si fa pregare 2 volte Nardini, smash di prima intenzione. 2-0 per Udine, sempre in battuta Malovic. Palla in rete da parte dell'opposto di Padova. 3-0 per Udine. Sottolineamo che ovviamente le 2 battute che sono state fatte come avevamo detto, avevamo precedentemente auspicato, una palla piuttosto tesa, una palla veloce, una palla che mette in difficoltà. Eccola lì. Stavolta il libero di Padova ha fatto una buona ricezione, ottima. Attacco da posto 2, palla alta, forte, non tenuta dalla difesa. 3-1. E per Padova si presenta in battuta la numero 4, Messaggi. Una battuta salto spin forte, non facilissima da tenere, anche perché insomma non era proprio addosso a Brumat,
regala a questo punto meritato a Fratte. Sì, anche perché ovviamente Piazzotti non poteva intervenire essendo in posto 5, quindi in seconda linea. Ok, adesso Ciccolini riprende il suo discorso interrotto nel secondo set, dove diciamo non è stata sfruttata molto dal posto 2. Ottima alzata di Pezzotti, colpo forte come si è fatto vedere nella prima frazione. 4-2 per Udine, in battuta la stessa Ciccolini. Esce veramente di poco l'attacco in diagonale di Brumat. Terzo punto per Padova, presente in battuta con Masiero, capitano. Ace da parte di Masiero su Bovolo. Si sposta un po' in ritardo, scappa via sta palla non impossibile. Sì, spalle un po' troppo basse su questa battuta flop. Punto un po', mi permetti Ale, difficile da commentare, è stata una palla di pugno che passa, non ho capito se in mezzo al muro da qualche parte, perché mi sembrava abbastanza piazzato, ovviamente una zona di campo dove non c'è difensore, perché ovviamente sta esterno alla guida muro, quindi diciamo che è nato male da Udine il punto di Padova, ovvero l'azione precedente è stata sfruttata male da Udine. Padova con un po' di fortuna ha rimesso in sesto le cose e ha guadagnato il punto. riusciamo a fare il cambio palla con questo attacco di Brumat forte sul muro, un muro che chiude verso il posto 2 di Udine, la palla esce, mi sembrava una chiamata giusta, palla fuori dal campo, c'è stata qualche protesta da parte di Padova, ma la palla è uscita. Brumat in battuta, gran colpo in fast da parte della numero 9 Frision, che si presenta anche dai 9 metri, veramente una diagonale molto stretta, brava. Ottimo primo tempo da parte di Nardini, colpo veramente tirato forte a tutto braccio. 6-7 per Padova, in battuta la stessa Daniela Nardini. Ci voleva a questo punto con Nardini, perché Udine era in una fase dove i centrali erano un po' fuori dal gioco, non trovavano la combinazione giusta. E ora buono questo errore di Fratte, ha cercato, ovviamente buono per Udine. Esatto, ha cercato anche il partito di Fratte la seconda palla, questo palleggio indietro nel campo di Udine al posto 4, Daniela Nardini ha sorvegliato che la palla uscisse. 7 pari. Bel colpo sul posto 4, veramente un lungolino, ha tirato molto forte. Devo essere sincero, non ho visto dove è caduto, quindi mi fido ciecamente dell'arbitro, ma è stato veramente un colpo veramente veloce e precisissimo. Preciso, bravo veramente la banda di Padova. Fare, sono queste cose, solo i complimenti.
Ancora attacco da parte di Rizzo, lungo questa volta da 5-6, toccato dal muro, non ci arriva Urbinati in salvataggio. 9-7 per Padova, di nuovo 2 punti di distacco. Muro da parte di Padova sull'attacco pipe, che aveva chiamato una seconda linea la panchina di Padova, ma da qua possiamo dirvi che era assolutamente infondata la chiamata. Sta il fatto però che il Muro ha fatto un ottimo lavoro su questo colpo forte, quindi 10° punto per Padova, 10-7. Intanto da un riepilogo delle 2 partite delle 2 squadre che hanno fatto la settimana scorsa, dove Fratte ha giocato in casa con Torri, che è la squadra che aveva incontrato nella prima partita del campionato, vincendo 3-0, 25-14, 25-19, 25-14, mentre Udine ha fatto visita mercoledì scorso in anticipo a Coneano Volley, perdendo 3-1, 16-25 il primo set per Udine, poi stesso risultato parziale del secondo set per Conegliano, 25-17, 25-20 gli altri due. Una partita tutto sommato iniziata molto bene, poi ha avuto delle difficoltà per Conegliano, è uscito a imporre un po' il suo gioco, una peta tirata nelle prime parti di tutti i set, poi è finita 3-1 per l'avversario, comunque una peta giocata su buoni livelli e buon ritmo. Punto intanto per Udine che si porta sull'8-10. E in battuta abbiamo il palleggiatore Pezzotti. Battuta che se ne esce abbondante verso posto 1. 11° punto per Padova, 11-8, battuta Rizzo. Viene fischiata invasione a Padova, diciamo questa volta fortunatamente, visto che l'attacco di Brumat era andato out e senza tocco del muro ovviamente, quindi punto per Udine, 9-11, ci torniamo a portare a -2. Con in battuta Irene Bovolo. Azione eterna, non abbiamo voluto dire niente per non infastidire chi guardava, perché veramente è durata un'eternità questa azione fatta di difese, di coperture veramente fatte bene anche da parte del libero, anche di Alice, che ha fatto questa copertura ottima per il contrattacco poi finale. 10° punto sudato, guadagnato ma voluto, quindi 10-11 per Padova, sempre Bovolo in battuta. Viene fiscata invasione a rete, questa volta da parte di Udine.
Cambio nelle file sempre di Udine, esce Bovolo, entra col numero 9 Colonnello. Speriamo abbia lo stesso impatto che ha avuto nel primo set, con 2 ricce super precise. Brava Brumata, era il momento proprio di far spostare la loro difesa, che erano su traiettorie forti, era il momento proprio di farle muovere, togliere da quelle posizioni di difesa. Veramente un ottimo pallonetto, 11-12, battuta Malovic. Attacco dall'opposto di Fratte, palla alta verso il posto 1, il colpo solito di tutti gli opposti, cercare questo angolo lungo sul campo, sulla diagonale lunga. 13-11 e si presenta in battuta Messaggi. Ottima ricce, ottima alzata, ottimo attacco, l'ABC, però bisogna farlo ovviamente, quindi brave ragazze. Colpo lungo di Ciccolini sempre su 5-6, insomma tonnella. 12-13. Battuta Ciccolini. Palla esce sulla diagonale stretta di Fratte. Io riconosco che era proprio anche un bel colpo, ovviamente. Buon per noi che è uscito. Sì, ottimo colpo, è uscito veramente di poco. Brava Brumata a togliersi in tempo. 13 pari. Brava Daniela anche in questo caso a correggere questo colpo verso 6-1, sfruttando lo spostamento un attimino in ritardo da parte dell'opposto di Fratte, che riesce solo, diciamo così, a cercare di impattare la palla sul palleggio. +1 per Udine. Incomprensione totale tra palleggio e opposto per Fratte. Forse ti aspettavano anche un fischio da parte dell'arbitro, perché francamente non era proprio una roba fatta bene. La palla più pulita. Esatto. Comunque punto che va a Udine, 15-13 e time out chiamato dalla panchina di Fratte. E nel frattempo, visto che abbiamo dato l'incontro disputato precedentemente a questo da parte delle due formazioni, vediamo anche il prossimo appuntamento di entrambe le squadre, che per quanto riguarda Fratte sarà a Verona in casa dell'Esuzzo Cerea 20-11 alle ore 21, quindi sabato prossimo, e alla stessa ora anche la Udine Volley Forum Iuli andrà a giocare a Castel d'Azzano con l'Arena Volley, sempre a Verona, sempre alle ore 21. Tutti a Verona. Andiamo a fare una gita tutti là. Verona Caput Mundi. Esatto. Battuta sempre Ciccolini. Muro ottimo, finalmente un muro punto, era un po' che non ne facevamo, serviva anche questo per dare un po' di sicurezza anche a cosa fondamentale. E 16° punto per Udine, teniamo il servizio sempre con Ciccolini. Cercato sempre il colpo alto, cercate forse anche le mani del muro, non abbiamo trovato niente da parte dell'opposto di Fratte. Troviamo invece il 17° punto per Udine, 17-13, doppio cambio.
doppio cambio per il giocatore opposto per Padova, ovviamente per cercare di sfruttare i tre attacchi in prima linea. Ottima mano fuori da parte di Brumat su questa rigiocata voluta, difesa a tutti i costi da parte di Udine, contrattaccato verso il posto 1, 18-13 per Udine. Ben giocato questo contrattacco, brave, gestite bene, scelta del colpo, la scelta dell'attaccante, brave. Ancora verso il posto 1 la battuta di Ciccolini per dare fastidio ovviamente alla penetrazione del pareggiatore. Viene fiscata un'invasione da parte di Udine. Diciamo che da quello che viene detto in campo sono parecchie lamentele. Adesso da qua ci risulta difficile ovviamente capire perché siamo in una posizione molto alta. 18-14 sempre per Udine. E Daniele alza il muro. C'è un po' di confusione da parte in campo, anche un po' di chiamate sulle lamentele, ovviamente non è facile, però ci sono certe situazioni dove bisogna anche essere lucidi, come in questo contrattacco, cercare di sfruttarlo bene. Ancora Daniela, a un altro muro, brava Dani, sta veramente mettendo molti mattoni su questo set. 20-14. Assolutamente in questa fase Daniela protagonista. Viene chiamato il secondo tempo da parte di Padova, ovviamente sul +6 per Udine. Rientrano in campo le formazioni con Udine Volley al servizio. Si presenta Brumat ancora. Bravo il muro di Padova, aspettare il colpo di Alessia da seconda linea. Ci hanno creduto tanto in difesa le nostre, ci hanno creduto in attacco Padova, un ottimo scambio, un bel forse lo scambio più bello visto finora. Soprattutto per la voglia e per la determinazione a fracca della palla. 20-15 comunque, sempre per Udine, battuta. Normalmente accade sempre questo, dopo un minuto di scambio, chi va in battuta dà un regalo. Non è una legge scritta, ma diciamo che 8 volte su 10 accade questo. E non si capisce perché. Non si capisce bene perché, però accade. 21-15, nuovo cambio, sempre per l'entrata della battuta di Bortotto su Nardini.
Siamo una scelta di Pezzotti in questo palleggio. Se andava a attaccare, ok, ma lì la copertura di tutti, se vuoi fare di seconda, fa un bel attacco, piuttosto palla fuori, palla rete, ma abbiamo rischiato fuori, perché poi non avendo in posto 5 il secondo pallezzatore, chiaramente Fratta attacca lì. Certo. Adesso poi è stato fatto anche un po' di tocco a muro, però la direzione era quella ovviamente per sfruttare il pallezzatore in seconda linea, è entrato per il centrale. 21-16. Questa palla cade, piccola incompressione anche qua sulla palla difesa da parte di Fratte. Colpo buono di Rene su lungolinea. 22-16, battuta Pezzotti per Udine Volley. Palla out, 23-16 per Udine Volley. Approfitto di questo momento anche per fare il ringraziamento alle nostre ragazze del servizio campo che ogni sabato vengono a dare una mano alla Serie B, guardano le loro diciamo così, gemelle superiori, chiamiamole così, e danno sempre un loro contributo, sono veramente instituibili, quindi veramente grazie a queste ragazze. Su questo ottimo colpo di Ciccolini che schianta questa palla sui 4 metri ci porta a 24-16 al primo set point di questo terzo set. Approfittiamo anche ringraziato le ragazze, ringraziamo anche chi ci permette di andare in onda, il nostro Ovviamente. cameraman Franco Terenzani, sempre fondamentale, grazie Franco. Pezzotti in battuta. La chiude Bovolo, questo attacco sulla diagonale, la palla finisce tra rete e muro avversario. 25-16 per Udine Volley, 2-1 il parziale per la nostra squadra. Importante questo set ovviamente, Alex. Importante per cambiare un po' l'inerzia di quello che era stato il secondo set, dove Udine era stata un pochino più passiva, meno precisa. In questo set è partita meglio, è stata più attenta, c'è stata una fase centrale dove le squadre erano in equilibrio, poi Udine ha messo in campo le cose che aveva fatto vedere nel primo set, varietà di colpi, efficacia dei colpi, volontà di difesa. Abbiamo difeso molti palloni, coperto molti palloni e soprattutto abbiamo battuto in modo più efficace, scegliendo soprattutto nell'ultima parte del set una battuta che arrivava verso zona 1 in modo da non rendere la vita così facile al loro palleggiatore con la palla che arriva da dietro. Quindi direi bene, gestito bene questo set. Molto bene, anche noi andiamo in time out e come sempre ci aggiorniamo fra 3 minuti.
Rientrano le squadre per il quarto set. Andiamo dando un'occhiata ai sestetti. Diciamo che sono uguali come hanno iniziato anche la terza frazione, quindi a specchio con la terza. Battuta Udine Volley, si presenta Bovolo per la prima palla di questa quarta frazione. Ricordiamo il parziale 2-1 per Udine. Arbitro dà segnale di ok, secondo, tutto pronto, fischio. Brava Brumat, contro questa super molto ben spinta da parte di Pezzotti, cerca la mano esterna del muro, tocco, palla out, primo punto per l'Udine Volley, 1-0 sempre in battuta Bovolo. Eccolo qua, la battuta forte, tesa, lunga, mette in difficoltà la realizzazione di Fratte. Questi sono dei servizi che ci servivano anche nel secondo set, molto bene che sono tornati fuori adesso, anche nel terzo. 2-0 per Udine. Ottimo muro da parte di Udine. E anche coach Leone lo ha sottolineato Sì. con un urlo di esultanza non da poco. Molto bene il piano di rimbalzo indirizzato dalla coppia Malovic-Brumat, palla stampata sulle quattro braccia. 3-0, sempre Bovolo. Cerca fondo campo, questa palla esce fuori non di molto, ma con tanto che basta per dare il primo punto a Fratte di questo quarto parziale. 3-1. Bello colpo d'attacco, ma sottolineerei anche la ricezione perfetta da parte di Brumat, palla in mano a Pezzotti, apertura a posto 2, Cicolini fa partire il braccio pesante verso posto 1, 4-1, Malovic in battuta. L'azione di Padova, ottima fast, tirata molto bene anche questa verso 1, tutto anche qui da una buona ricezione, quindi ottima giocata da parte di Fratte. 4-2 per Udine. Un po' un regalo qua. Ci sta, questa, per essere sinceri, un'ottima alzata per il posto 4 avversario, precisissimo. Saranno amiche probabilmente, sono fatti un favore. No, che sono fatti subito, scusa, ordinati. No, scherzi a parte, insomma. Sì. Scappato questo bug verso il posto 2, abbondante, va bene, 4-3. Abbiamo subito questo cambio palla sulla battuta di Fratte, del capitano, no, di Rizzo, scusate. Gran punto, bellissimo Alessia, bravissima. Alessia, brava. Lungolinea stampato nell'ultimo angolo. 5-3.
battuta per Udine Volley, Ciccolini. Un attimo di confusione sui primi tocchi di copertura, portano il quarto punto per Fratte, 5-4 per Udine. Peccato perché il lavoro del muro era stato fatto abbastanza, diciamo così, abbastanza bene, tenuto di 2 attacchi forti, ma la palla poi ci è scappata. Molto ben cercato questa palla di Padova, proprio ha guardato l'attaccante, il buco che si era proposto sul posto 6, è stato raddoppio da parte di posto 6 verso lungolinea, messo la palla di giustezza, brava lei, 5 pali. Ennesimo colpo forte, martello di Brumat che mette in difficoltà la difesa avversaria, veramente colpo molto ben indirizzato sulla diagonale lunga, in battuta la stessa Alessia Brumat. E qua fa un ottimo lavoro Irene, andando a contrastare a muro 2 volte consecutivamente questa palla che viaggiava sul nastro con molta decisione per portare a casa questo settimo punto, 7-5 Udine. Ottima la scelta anche in questo caso da parte di Irene di non forzare, essendo molto staccata da rete questa palla che arrivava da dietro, gioca alto, col prone alto sulla mano esterna del muro del centrale, palla schizza via, 8-5. Ancora Ciccolini, martella ancora sul posto 5-6, ottima alzata da parte di Pezzotti, 9-5. Gestito molto bene questo contrattacco dalla difesa di Urbinati al palleggio, al colpo d'attacco di Ciccolini. Brave le ragazze, ordinate, precise, efficaci. Ancora Brumat, palla out, attacco da posto 4 di Fratte e time out chiamato dalla panchina sempre di Padova sul punteggio 10-5 per Udine Volley. Si torna in campo con sempre Udine Volley in battuta, sempre Alessia Brumat. Un po' di confusione anche sul contrattacco di Padova, è stata una rincorsa
da posto 6, posto 1, non si è capito molto bene, poi ha trovato questo pallonetto che ha un po' spiazzato la difesa di Udine per il sesto punto. Di Fratte, ma in battuta con Bortolotto. Tacco pipe che va a buon fine da parte di Padova, ha cercato la mano esterna del muro di Nardini, palla solo toccata, cade in campo di Udine. 10-7. Contrattacco di Bovolo su diagonale stretta, ottimo colpo. 11-7 e in battuta Nardini. Palla non passa, ferma il nastro, quarto tocco fatto da Padova, quindi punto per Udine. 12-7. Ottimo muro punto da parte di Udine, questo piano di rimbalzo è orientato molto bene verso il posto 1, difficoltà di questi muri su attacco da esterna, che magari nella foga di orientare la mano verso l'esterno poi venga sfruttato per il mano fuori. Invece 13° punto per Udine. 13-7. E questa è la Irene che conosciamo, questi sono i suoi colpi. Adesso ha ingranato, e 2 colpi consecutivi sui appena fuori 3 metri sulla diagonale molto stretta. Molto bene. 14-7. Out l'attacco in pallonetto da parte di Padova. Secondo me stanno un po' in difficoltà, stanno un po' scollando tra di loro, e forse un po' anche dovuto a questo incalzare delle battute di palla a rete di Ciccolini. Questo attacco un po' forzato, diciamo così, preso la palla anche leggermente in controtempo, la palla lì più che dalla mano colpita dall'avambraccio, finisce in rete. 8° punto per Padova. 15-8. Gasparini in battuta. Ottimo colpo verso il posto 1, colpita zona proprio 6-1 verso 1. Muro forse sì, non proprio composto, esatto, di Udine, e lascia questo spazio. Infatti l'espressione anche di Bromati in posto 6 ci ha fatto un po' capire che non si sapeva bene cosa bisognasse fare. Molto bello l'ungolina di Padova, questo attacco da posto 4, veramente palla sulla linea, niente da dire. 15-10, a fare un attimino di attenzione a fare questo cambio palla a Udine per cercare di interrompere un po' l'inerzia, perché proprio nel momento in cui avevamo detto che Padova sì, era in difficoltà, ha vediamo messo subito un filotto di punti dove la situazione si è quasi ribaltata. Esatto, sono dinamiche che accadono in questo tipo di sport, proprio
quando sembra che una squadra sia nella massima difficoltà, poi basta un punto, una palla ribaltata per poi trovare l'inerzia per andare a cercare di recuperare l'avversario. 15-11, sono ancora 4 punti di vantaggio e giustamente Coach Leone ha chiamato subito un time out per cercare di interrompere questa inerzia che stava portando un po' troppi punti verso Padova. Vediamo se è servito. Siamo sempre in battuta per Fratte, Gasparini, Alice. È lì, è sempre lì, mattonella lì, quella che piace a Bovolo. E Molto piace bene anche a Coach Leone, sì, che sottolineiamo ancora una volta la ricezione di Bromar, palleggio sempre di Pezzotti. 16-11, battuta proprio Pezzotti. E il colpo di Cipollini, eccolo qua, sfrutta il rettaro anche del muro, tira tutto a braccio verso posto 1. 17-11, diciamo che il tempo di Coach Leone è servito. sì, assolutamente sì. Due ottimi colpi d'attacco, prima da posto 4, poi da posto 2. Bene così. Molto buono il contrattacco di Padova. Costione si è un po' lamentato sul mancato attacco da parte di Bovolo, perché era una palla da poter provare, almeno da piazzare lungo, un po' di coraggio in un po' di coraggio in più. In questo momento si poteva stare subito sul 17-11, perché poi se giochi facile poi di là non aspettano altro, una squadra che ovviamente sa il fatto suo. E infatti si è fatto vedere questo diagonale tra posto 4 e posto 5, molto bello, battuta di Fratte. C'è stato l'impatto col palo, visto in diretta, infatti mi sono fermato un attimino, diciamo non dovrebbe essere, vediamo se riesce, no, il colpo c'è stato ovviamente, quindi costretta Masiero, il capitano, a chiedere il cambio. Auguriamo, ovviamente speriamo sia solo una piccola distorsione dovuta al colpo sul palo e ovviamente non sia assolutamente niente di grave e gli facciamo ovviamente i migliori auguri. È stato chiamato palla contesa, quindi si rigioca al punto, sempre 17-12. Palla out, 18° punto per Udine, 18-12, battuta Bovolo. Buon primo tempo da parte di Padova, diciamo un muro un po' passivo da parte di Udine in questo frangente, un po' troppo poco convinto per poter contrastare questo colpo forte sul primo tempo da parte di Padova. Entra Colonnello per Bovolo, per Udine Volley, e esce con numero 3 Zarpellon
e torna in campo Messaggi con numero 4 per Fratte. La stessa Messaggi che si presenta dai 9 metri. Salto spin che si spegne a mezza rete per il 19° punto della Iop Group Udine Volley, che va in battuta con Malovic. Viene chiamato un tocco da parte di Udine che non viene riconosciuto dagli arbitri. Noi da qua non possiamo dire assolutamente niente, perché abbiamo visto partire la palla dritta per dritta. Magari c'è stato un leggerissimo tocco da parte di mano esterna, ma sono palloni veramente difficili, quindi punto per Padova. 19-14, battuta Simionato. Ottimo colpo di Brumat, l'ennesimo, forte, alto sulle mani del muro, indifendibile. 20-14 per la Iop Group, in battuta Ciccolini. Ottimo lungolinea, anche questo veramente cercata la linea rossa del campo, niente da dire su questo colpo da parte di Padova. 20-15, battuta il numero 11, Borto di Vanessa. Dio mio, attenzione, sembra tutto rientrato, no Alex? Mi sembra... Sì, mi sembra sia stato insomma solo un appoggio fatto male, per fortuna, nulla perché... di serio. Sul 20-16 fischiata un'invasione a Padova E cade a pennello. Cade a pennello perché era un momento particolarmente complicato anche per Udine, che riusciva a mettere giù sto pallone, quindi 21-16, rientra Bovolo in prima linea per Colonnello, battuta Brumat. Mi ha dato un dettato di gioco, non ho francamente capito a chi e neanche il perché. Sta di fatto che forse il cambio tra Bovolo e Colonnello, ma onestamente vabbè, inutile, se fosse questo sì, il motivo. comunque battuta sempre Brumat. Sempre Bovolo, sempre 3 metri e mezzo, sempre diagonale. 22-16, ancora Brumat per la Iop Group Udine Volley.
altra diagonale stretta, sta martellando molto bene quella zona di campo, ovviamente un colpo a noi congeniale. 23esimo punto per la Udine Volley, ancora Brumat in battuta. Infiscata a portata. Possiamo discuterne visto che era comunque un primo tocco di difesa dopo il muro, però vabbè. 23-17. Ottima pipe, parte di Volo sul palleggio di Nardini. 24esimo punto per la Udine Volley, match point nelle mani del cambio. Si presenta Portot, battuta come sempre su Nardini, match point. Palla esce, non di molto, ha cercato proprio giustamente anche l'Ace, ha cercato proprio l'incrocio delle linee. Ci sta. Ha fatto bene, portato a cedere questo tipo di colpo. 24-17 potevamo ovviamente permetterci di rischiare, quindi fratta in battuta, ricezione Brumat. Palla che si insacca tra il muro di Udine e la rete su attacco dell'opposto di Fratte. Gasparini in battuta sul 19esimo punto per Padova, 24-19. E la chiude Irene Bovolo con un pallonetto dietro al muro verso posto 2. 25esimo punto per Udine, Yop Group 25-19, 3-1 e 3 punti che rimangono qui a Cividale in questa serata. Il saluto delle due squadre. Auguriamo ovviamente una pronta guarigione al capitano Masiero Marta. Migliori auguri da parte di tutta la Udine Volley, nostra in particolare. Quindi possiamo dire che questo 3-1 frutto, diciamo, di una vittoria voluta, cercata, anche, diciamo così, proprio con l'intensità, dopo anche qualche momento di difficoltà nel secondo set, però è stata subito la reazione da parte di Udine per cercare di portare a casa questi 3 punti fondamentali per continuare a stare in una situazione di classifica tranquilla e per poter preparare al meglio poi le partite successive. Sì, meritata la vittoria di Udine perché a parte il secondo set, negli altri set, nel momento cruciale ha saputo trovare le soluzioni migliori per essere efficace, per scavare il solco nel punteggio e portarsi a casa i set. Soprattutto con gli attaccanti esterni, Bovolo, Brumat e Ciccolini. Direi che la partita ha rispecchiato un po' le aspettative, con due squadre che si sono studiate per una parte iniziale del primo set e dove dopo chi ha cambiato le traiettorie d'attacco, la fase di battuta ha avuto la meglio. Udine è stata brava in questo e bravo coach Leone a trovare queste soluzioni durante la partita. Molto bene, quindi nel ringraziarvi per averci seguito, ringraziando MS Channel per la diretta della partita, ringraziando di nuovo Franco Terenzani per l'assistenza tecnica, ringrazio Alex per la compagnia e per il commento tecnico e per gli interventi quanto mai puntuali. Grazie Alex. Bene, nell'augurarvi a tutti i nostri telespettatori una serena continuità di serata, vi rimandiamo alle prossime partite, sempre qui da Cividale, sempre qui per la Yop Group Udine Volley. Buona serata a tutti. Buona serata, buon weekend.